Salve, una poesia di Giorgio Caproni per lei. Per lei voglio rime chiare, usuali, in aree. Rime magari vietate, ma aperte, ventilate. Rime con i suoni fini di mare, dei suoi orecchini, o che abbiano coralline le tinte delle sue collannine. Rime che a distanza, Agnina era così schietta, conservino l'eleganza povera ma altrettanto netta. Rime che non siano labili, anche se orecchiabili. Rime non capuscolari, ma verdi, elementari.